Dimmi con chi hai il telefono. Eh. Non me l'hanno dato! Lei sei fuori. Non sapevo nulla della bambina, non sarebbe dovuto succedere. Quello che ci rifletti. Pensa. Ascolta, anche se sapessi il nome non te lo direi mai. Quella gente. Girano delle voci, non hai idea di cosa possono farti. Devi andartene via, vattene. A volte non puoi. Per favore, per favore! Mi ha dato l'ordine. Ho parlato con lui al telefono e mi ha detto dove trovarti, non so nient'altro, te lo giuro! Non so! Nome? Ammazza, mi ammazza, mi cazzo! Oddio, è questo. No! Stoppa. Perché? Perché non riesco, non lo so.